io sapere saper italiano vero a capello riccio bassetto pelo come orango tu no italiano senti se vuoi conoscere i miei dati te li elenco subito gridelli gino nato a borello provincia di forlì italia tutte le mie amiche tedesche venute in italia molto divertito una violentata alla discolo cari in violentata a bronzo ingri in violentata a siso vicino chiesa con bello panorama l'ho molto scopato brighitta io ti ho concesso anche il bis a grande richiesta e tu non essere capace di fare tre quattro cinque sei sette otto nove questa è fantascienza ma perché tu finoccio vada fede in te culo sii dire parolaccio mi ci darà dire parolaccio vuoi il parolaccio va in te casè otto nove per chi mi hai preso per rambo ma è possibile sono due ore che rompono l'animo con questa musica ma gente per piacere basta ci dica che la piantino che è una vergogna anche noi abbiamo diritto di dormire e Grazie a tutti.